E viva la città! Amazonia, Amazonia, Amazone, pieni di colori, amai chiumi, senti dentro a un uomo, amai chiumi, amai chiumi, amai chiumi. Svilata dei Re Magi, Piazza delle Erbe, accompagnati dal gruppo Foica e Sondanella. Eccoli qua, Re Re Magi. Re Magi, Piazza delle Erbe, accompagnati dal gruppo Foica e Sondanella. Amazonia, Amazonia, Amazonia. Amazonia è un polmoni nazare, che ci aiuta a legnare, per sassurre e sentiamo te. Amazonia è un polmoni nazare, che ci aiuta a legnare, per sassurre e sentiamo te, che ci aiuta a legnare, per sassurre e sentiamo te. Amazonia, Amazonia, Amazonia! Amazonia è un polmoni nazare, che ci aiuto un miestro! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti, soprattutto ai volontari. Vedo che c'è qui anche il casa mia, le ragazze del casa mia, quindi grazie a tutti. È importante sempre avere il supporto di tutti voi perché questi eventi possano essere così numerosi, così di successo. Quindi io vi ringrazio assolutamente. Il suo presidente Pietro Fabri, in particolare per le iniziative di solidarietà di cui sono promotori durante l'anno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.